13esima giornata del campionato di Serie D regionale in cui si affrontano Ippo Basket Salerno e Roccarainola Basket. I padroni di casa vengono dalla sconfitta sul campo di Marigliano mentre Rocca ha chiuso il 2017 con una vittoria molto sofferta contro Secondigliano. Il match parte subito con ritmi alti ma anche molti errori sotto canestro da una parte e dall'altra. I biancorossi di casa sbloccano il punteggio con un tiro libero ma Rocca reagisce subito con pace che sigla un bel canestro a due punti. La partita è molto combattuta ed energica. Salerno piazza una tripla ma Iovino in contropiede porta Rocca a meno 2. Esposito prima con un tiro alla lunetta e poi con una bella incursione porta Rocca a più 1. I black ospiti a questo punto galvanizzati portano nel parziale a più 4 con cui chiudo nel primo quarto. Il secondo quarto parte con Rocca che allunga di due grazie al canestro di Iovino dall'angolo. Ippo Basket però non molla un colpo e continua a giocare tentando di accorciare il punteggio. A metà tempo siamo sul 17-24. Rocca abbassa un po' i ritmi mentre i padroni di casa, prima con una tripla e poi con un tiro libero, si portano addirittura sul meno 2. Rocca nel finale di quarto, grazie ad un ottimo Laurenzi e con pace, va all'intervallo sul 35-27. Ippo Basket inizia alla grande il terzo quarto, dimezzando il divario. Quando Rocca sembrava in totale difficoltà e coi avversari a meno 2, Falco realizza 5 punti consecutivi molto importanti, portando il punteggio sul 43-37 per i black ospiti. Del basso, grazie a due canesti dall'angolo, allunga ancora di più il parziale. Ippo Basket, nonostante i numerosi tentativi, non accorce il parziale, allora pace e piazza una bella tripla con cui vanno le due squadre all'ultimo quarto sul 43-53. Nell'ultimo quarto Rocca riesce a gestire il punteggio e a ripartire. I tentativi dei padroni di casa sono da apprezzare ma restano vani perché i black ospiti vincono 65-57. Seconda vittoria consecutiva per Rocca, che comincia alla grande il nuovo anno e aggancia in classifica, proprio Ippo Basket Salerno ha quota 10 punti.